Buongiorno a tutti, sono Andrea Paola Hernandez e successivamente inizierò a presentare il mio lavoro di laurea che è stato intitolato come podcast, uno strumento innovativo per rafforzare lo sviluppo delle abilità e delle competenze orali nell'insegnamento delle lingue straniere da parte degli studenti di lingue moderne dell'Università di Margarita. Il tutore del mio lavoro è il professore Miguel Rafael García. Introduzione. A causa della pandemia per il Covid-19, l'istruzione ha dovuto migrare su piattaforme virtuali per continuare con il processo di insegnamento agli studenti. Le applicazioni utilizzate erano demotivanti. È qui che si è deciso di promuovere il podcast come strumento innovativo per lo sviluppo di competenze e abilità orali negli studenti di lingue moderne presso l'Università di Margarita. Ora, questo lavoro consiste in 5 momenti che descriverò in dettaglio e spiegherò di seguito. Il momento 1. Momento 1. La contestualizzazione dell'oggetto di studio. L'argomentazione è stata sviluppata del problema, delle interrogazioni, dell'obiettivo generale, degli obiettivi specifici e della rilevanza accademica. In questo momento, la prima cosa che si è sviluppata è stata l'argomentazione del problema. Il fenomeno da studiare e gli aspetti che hanno portato allo svelamento del problema che ha origine con la crisi che la pandemia di Covid-19 ha generato. Come ben sappiamo, il mondo non era preparato a cosa significasse l'impatto di questo virus. La istruzione non è fuggita a questa realtà perché le lezioni in presenza sono state sospese e migrate su piattaforme virtuali per raggiungere la maggior parte degli studenti e continuare a sviluppare l'insegnamento dei contenuti accademici. È noto che da tempo i processi didattici si sono avvalsi delle risorse messe a disposizione dalle piattaforme digitali. Per questo sono state utilizzate video di YouTube e altre forme di applicazioni interattive. Tuttavia, quei luoghi didattici in cui le classi si trovano faccia a faccia usavano internet solo come risorsa complementare all'interno di un'attività o incarichi accademici. Oggi con la pandemia queste lezioni in presenza sono diventate virtuali. A Unimar, gli insegnanti utilizzano applicazioni come Classroom, il modo per sostenere gli esami, Zoom e Google Meet per le lezioni live e un'applicazione chiamata PeerDeck che collegata a Meet può mantenere un canale di comunicazione con l'insegnante durante lo sviluppo di un'attività. È stato possibile proseguire i processi didattici, tuttavia si apprezza che la didattica non abbia un altro impatto sul processo, perché nonostante l'università abbia principalmente fornito gli spazi in rete affinché ci possa essere una relazione virtuale tra insegnante e studenti, cercando di collegare il lavoro individuale, pratico e collaborativo. Ma questi non soddisfano le aspettative per lo sviluppo delle abilità orali e linguistiche dell'insegnamento delle lingue, perché non attirano l'attenzione dato che mancano di dinamismo. Il problema sopra descritto fa sì che gli studenti non si sentano motivati nello svolgimento delle attività, causando mancanza di motivazione, perdita di interesse e scarsa comprensione delle attività assegnate. E questo mi ha portato a pormi le seguenti domande di ricerca, che sono state la mia guida per lo sviluppo dei miei obiettivi generali e specifici. Quali sono le potenzialità del podcast nello sviluppo delle abilità e delle competenze orali negli studenti di lingue moderne? Il podcast può essere utilizzato come strumento educativo nella formazione degli studenti della carriera di lingue moderne presso l'Università di Margarita. Le suddette domande mi hanno permesso di scrivere gli obiettivi della ricerca, che mi hanno portato a proporre i risultati che volevo raggiungere. In primo luogo, ho sollevato l'obiettivo generale, che è promuovere il podcast come uno strumento innovativo per lo sviluppo delle competenze e abilità orali nell'insegnamento delle lingue straniere dagli studenti di lingua moderna dell'Università di Margarita.
e questo obiettivo mi ha portato agli obiettivi specifici, quali erano i seguenti: conoscere il potenziale del podcast nello sviluppo delle abilità e delle competenze orali nelle studenti universitarie di lingua moderna e studiare l'uso del podcast come strumento educativo innovativo nella formazione degli studenti della carriera di lingue moderne presso l'Università di Margarita. E per finire, la rilevanza accademica della ricerca, che non è altro che il perché, il per quale e qual è la rilevanza sociale della mia ricerca. E a chi io va. In tal senso la mia ricerca si è basata sulla ricerca di nuove forme, di nuovi modi e sfide per insegnare e apprendere, supportate dalle piattaforme tecnologiche più utilizzate dai giovani al fine di risvegliare interesse e motivare gli studenti durante il tempo che dedicano allo studio delle lingue moderne. Inoltre si intende rispondere alla formazione dello studente universitario rispetto alla nuova relativa normalità causata dalla pandemia. Considerando che oggi i sistemi educativi devono essere supportati da ambienti virtuali, a questi devono essere sufficientemente attraenti da mantenere e catturare l'attenzione dello studente nel suo processo educativo e formativo e in tal modo contribuire alla formazione professionale completa, riflessiva e dinamica secondo i progressi delle tecnologie, della formazione e della comunicazione, rafforzando così il nuovo modello di educazione dove l'autogestione della conoscenza è di grande importanza. Per questo il podcast è uno strumento che migliora delle abilità e delle competenze orali, facilita e ottimizza l'insegnamento delle lingue. Momento 2. Il momento 2 è l'approccio teorico. All'interno dell'approccio teorico troviamo tutti i referenti teorici e empirici relativi al mio lavoro di ricerca, oltre alle basi giuridiche. In relazione all'approccio teorico, questo non è altro che tutti quegli approcci e postulati forniti dai diversi autori consultati che mi sono serviti da supporto dal punto di vista teorico per stabilire le basi o i riferimenti per considerare il podcast come uno strumento per l'insegnamento delle lingue. Per quanto riguarda i riferimenti empirici, sono stati tutti coloro che hanno fornito informazioni sulla base dell'esperienza o esperienza relativa alla materia oggetto di studio. In questo caso, tra i riferimenti empirici ci sono le tesi di laurea svolte che sono legate al mio lavoro di laurea e che hanno fornito informazioni rilevanti per supportare e guidare lo sviluppo della ricerca. Il primo punto che ho sviluppato sono gli studi correlati alla investigazione. Cosa sono gli studi relativi alla ricerca? Sono tutti quei lavori delle lauree precedenti che sono simili alla mia ricerca, qui cito Piñero e Costa, con potenzialità del podcast come un'herramienta universitaria educativa para la enseñanza universitaria. Albert, Frey y Freitas, con el uso del podcast como herramienta en la pronunciación de los sonidos explicativos S, Y y Z en estudiantes de la mención inglés de la Facultad de Ciencias de la Educación de la Universidad de Carabobo. Y por último, Quintana, Parra y Riaño con el podcast como herramienta para la innovazione di spazi di comunicazione universitaria. Questi erano 3 lavori per laurearti che sono stati utilizzati a causa del loro rapporto con la mia ricerca. I riferimenti teorici erano 4. Il primo è stato il Web 2.0. Il Web 2.0 è uno dei metodi di comunicazione più importanti oggi, poiché con l'aiuto di un browser gli utenti possono vedere un sito web composto da testo, immagini, video o altri elementi multimediali. È stato un progresso del web 1.0 perché il web 2.0 cerca la semplicità per renderlo possibile alla maggioranza, facendo che gli utenti diventano più produttivi in minor tempo e metodologicamente grazie alle loro caratteristiche consentono un migliore scambio di informazioni, consentendo al docente di utilizzare strumenti flessibili e semplici senza l'intervento dell'esperto. Le reti sociali sono un processo educativo, facilitano la comunicazione poiché aprono un nuovo canale in cui è possibile accedere a una varietà di incontri
e possono garantire diverse dinamiche di relazione tra i partecipanti. Altro elemento teorico affrontato è stato quello riferito ai podcast come strumento innovativo per la didattica, poiché questo strumento è caratterizzato tra l'altro dalla sua velocità, cioè l'innovazione che contribuisce alla formazione per la qualità e la creatività. In questo senso è necessario ripensare alle strategie educative attualmente utilizzate per poter definire finalità obsolete che non coinvolgono l'attenzione dei giovani. Il podcast sullo sviluppo delle abilità e competenze orali nell'insegnamento delle lingue straniere. Il podcast è uno degli strumenti web 2.0 che si è meglio adattato agli ambienti educativi. Essendo uno strumento essenzialmente sano, ha favorito il suo collegamento con quelle caratteristiche di altri metodi educativi basati sull'audio. Pertanto è uno strumento preferito nella predisposizione positiva degli studenti che studiano le lingue perché consente la formazione della consapevolezza fonologica. E infine le basi legali che forniscono le basi giuridiche per la questione affrontata. Queste leggi erano le seguenti: Costituzione della Repubblica Bolivariana de Venezuela, articolo 102, articolo 103, la legge organica della pubblica istruzione, l'articolo 15, e infine la legge organica della scienza, della tecnologia e della innovazione, articolo 3. Questi sono stati i punti che ho sviluppato in questo momento 2. Continuo con il momento 3, che consisteva nell'approccio metodologico alla ricerca. In questa sezione viene definito qual è il tipo di metodologia che ho utilizzato per dare rigore scientifico alla mia ricerca. Il primo punto è stato la natura dell'investigazione. La natura dell'investigazione è qualitativa, mirano a descrivere le qualità di un fenomeno. La ricerca qualitativa presenta e cerca di identificare la natura profonda delle realtà, secondo il comportamento dinamico e le manifestazioni di quei soggetti che sono soggetti alla interpretazione. Metodo della investigazione. Il metodo utilizzato nella investigazione è stato quello fenomenologico interpretativo, che ha permesso di svelare gli elementi da interpretare del fenomeno oggetto di analisi. Questo approccio di ricerca qualitativa cerca di comprendere i significati associati all'esperienza vissuta. L'altro punto da sviluppare sono stati gli scenari e i soggetti della ricerca. Lo scenario era l'Università di Margarita, con gli studenti di lingue moderne, e per questo sono stati utilizzati 4 studenti che erano gli informatori chiave: Verusca Millán, Joan Le Padrón, Andrea Corina Sánchez e Patricia Sánchez. Queste persone hanno risposto alle interviste e fornito l'evidenza linguistica che mi ha permesso di rivelare i fatti per una successiva interpretazione. Le tecniche di raccolta delle informazioni erano tutte quelle che mi hanno permesso di raccogliere le informazioni. Quelle che ho usato per la mia ricerca erano l'intervista in profondità e la recensione del documentario. L'intervista in profondità è una tecnica che fornisce le informazioni richieste. Non sono interviste strutturate, sono semistrutturate. Possono variare e sempre viene portato con sé uno script di intervista. Le interviste sono state condotte attraverso ambienti virtuali come email, WhatsApp e Google Meet. Quanto alla recensione documentaria, questa è stata fornita da tutti quei libri, da tutta quella recensione che è stata fatta dalla bibliografia online e da tutte le opere di laurea. Le tecniche di interpretazione delle informazioni a tale scopo sono state scelte. La categorizzazione, che consiste nel riassumere o sintetizzare in un'idea o un concetto un insieme di informazioni scritte, registrate o filmate per una facile gestione. La triangolazione delle informazioni, che altro non è che
l'evidenza linguistica e i risultati che questo consentito attraverso le informazioni raccolte dagli informatori chiave e le fonti di informazione teorica di determinare se il fenomeno è lo stesso in due scenari differenti. Una volta effettuata questa integrazione di tutte le informazioni triangolate, è quindi possibile ritenere che vi sia un discorso coerente che riflette organicamente i cosiddetti risultati della ricerca, cioè la somiglianza tra ciò che l'intervistato e il ricercatore e l'autore. L'ultimo punto che ho sviluppato in questo momento è stato l'analisi del discorso, che non è altro che la tecnica che mi ha permesso di raccogliere l'informazione sulla base di una lettura scientifica, metodica, sistematica, oggettiva di un testo scritto, parlato, inciso, dipinto, filmato, eccetera. Questa tecnica ci ha permesso di confrontare criticamente il messaggio di ogni intervista e testo rivissuto attraverso esercizi interpretativi ipotizzati, e a questo termina il momento 3. Momento 4. Il momento 4 è costituito dall'interpretazione dei reperti, cui troviamo tutte le informazioni organizzate e ordinate in matrici di tutti gli approfondimenti che sono stati effettuati con ciascuno dei soggetti di studio della ricerca che erano gli informatori chiave. Questi informatori hanno fornito contributi sufficienti per considerare finalmente l'uso del podcast come uno strumento innovativo per migliorare le abilità e le competenze orali negli studenti di lingue moderne presso l'Università di Margarita. Come potete vedere, per interpretare questi risultati secondo le interviste in profondità effettuate con gli informatori chiave, abbiamo potuto osservare quanto segue sono stati sviluppati elementi importanti che erano la categorizzazione, la triangolazione e l'analisi del discorso. Nella categorizzazione, come possono osservare, le parole più frequenti sono strumento innovativo, formato podcast, suscitare interesse, stimolare le abilità orali, social media, vocabolario e fluidità, podcast educativo, mobile, applicazione web, riproduzione video. È stato possibile mostrare le somiglianze e le coincidenze negli informatori rispetto alle risposte. In relazione alla triangolazione si è potuto osservare che gli informatori chiave hanno mostrato che i social network sono uno strumento che potrebbe davvero rafforzare l'insegnamento delle lingue, perché suscitano interesse, consentono l'accesso all'informazione in qualsiasi momento, cioè sono sempre disponibili, il che favorisce la padronanza del linguaggio. Infine, l'analisi del discorso, secondo gli asidematici dell'indagine, hanno fornito prove linguistiche che generalmente hanno prodotto i seguenti risultati. Da un lato, abbiamo scoperto che l'ambiente di insegnamento dovrebbe essere aperto, flessibile e dinamico, e hanno concordato sull'importanza che i podcast danno alla fluidità, al vocabolario e alla pronuncia di una lingua. Vale a dire, si osserva chiaramente un rafforzamento delle competenze linguistiche delle lingue. E per finire troviamo il momento 5, dove scrivo le riflessioni finali. Durante tutta l'indagine sono riuscita a capire che gli strumenti tecnologici nei processi didattici rispondono alle esigenze di integrazione degli studenti con i loro processi didattici per la costruzione della conoscenza. È importante notare che l'insegnamento all'interno della pratica educativa deve considerare l'applicazione di spazi virtuali e i benefici che le tecnologie dell'informazione e della comunicazione ti forniscono, e ancora di più in questi tempi di pandemia. Pertanto, l'Università di Margarita deve concentrare i suoi processi didattici sui piani di studio in cui le tecnologie vengono utilizzate per creare contenuti accademici innovativi, in questo modo potenziare e energizzare gli insegnamenti degli studenti che non possono frequentare le lezioni a causa del distanziamento sociale che oggi in giornata viviamo per evitare il contagio e la diffusione del virus. Secondo a quanto fin qui esposto, ritengo che il podcast sia uno strumento innovativo che potrebbe favorire lo sviluppo di esperienze formative, educative e espressive
in virtù del fatto che facilita formati audiovisivi che contribuiscono alla padronanza della lingua, rafforzando la fluidità e vocabolario. Infine, l'uso della tecnologia svolge un ruolo essenziale nell'apprendimento delle lingue per la sua varietà e versatilità di formati di informazione e intrattenimento. Quindi è molto importante considerare che siamo in una società che sta innovando ogni giorno nella tecnologia. Oggi stanno parlando di podcast e sicuramente nel prossimo futuro apriranno altri strumenti più moderni, più interattivi, più versatili, che permetteranno di ottenere un migliore apprendimento negli studenti e considerare il ruolo che la tecnologia gioca nei processi di insegnamento e apprendimento, non solo delle lingue, ma di qualsiasi materia che vi sia di interesse ad apprendere. Con niente altro da dire, grazie mille per l'attenzione, questa è stata tutta la mia presentazione.